Pronto? Pronto? Si Ho aver perso a Shambada, io sarò Thomas Amelion Capito? Pronto? Si Pronto, io sarò Thomas Amelion e aver perso il mio cavallino che va con loro Ho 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 Eh ma tu non parli, tu mi stai veramente rompendo le palle Come? M'è? Non è capito? Pronto? Dica Dica toto qua, ma è capito? Eh C á Cacamıja E che pene stabile da cacロ Cñantano Eh ma che cazzo dice MIT ng co Un'esopgh a razzarù al desonesto e con un... ma se ha coraggio, deve rimarrotare, perché... Ma che cazzo l'esce, ha pegato il culo? Eeeh, ti tocca la semiglia, passa a cattanzaro subito, ha pegato il culo, eh, buona notte, ciao, buona notte. Se ha disgraziato il cuore, non ti fa parola, disgraziato... Prendoli, mi portacci tu, ci ho passato a lupare, ma che c'è su fa, ma fai un culo, mi portacci tu. Non ti preoccupare, lo posso venire a sapere, stroppo. No, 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 no...